Sotto i colpi dell'ascia, scrivo la notte davanti al camino, ospite delle scintille, appiccico l'anima su pezzi di carta. Non si congiungono dubbi e verità, nelle increspature che rubano il tempo. L'incertezza più del fiele ha sapore di amaro, nel silenzio nature morte dentro un bicchiere, pensieri feriti. Finito è il pane dei peccati, è morto il samaritano che dava acqua all'assetato. Sotto l'umida pietra non c'è giorno, lì il tempo finisce. Come onda non urla sulla sponda dove ferita poggia l'ombra della decapitazione.